Dopo il taglio delle accise deciso dal governo, venerdì la Regione approverà la delibera per il super sconto carburanti. Federica, misura da 20 milioni, si è mantenuta fino a fine anno. Il termometro ha raggiunto oggi in pianura i 23 gradi, pioggia in vista solo a fine mese e allarme siccità. Il tagliamento ha dimezzato la portata e sono a rischio spegnimento le centraline idroelettriche consortili. Truffarono un anziano spillandogli 10.000 euro per le cure a una fantomatica persona malata. Il Tribunale di Udine li ha condannati a restituire alla vittima il doppio del maltolto. Nucor, produttore di acciaio leader negli Stati Uniti, ha affidato alla Danieli un ordine da 650 milioni di dollari. Si tratta della maggiore commessa del genere a livello mondiale degli ultimi 20 anni. L'Udinese ricorre al CONI contro il 6-2 dell'Atalanta. Come anticipato sarà il collegio di garanzia del CONI a decidere dopo le sentenze del TAR e della Corte Sportiva d'Appello della FIGC. Buonasera da Telefriuli, bentrovati all'edizione serale del nostro telegiornale. Dopo il taglio delle accise deciso dal governo, entro le prossime 48 ore la Regione approverà una delibera con la quale si stabilirà di portare al massimo lo sconto regionale dal 1° aprile. Una misura che verrà ridiscussa mensilmente, che fa sapere Federica, se venisse mantenuta fino alla fine dell'anno, peserebbe 20 milioni di euro. Il taglio delle accise 25 centesimi di fatto stabilito per decreto si sente già. La Regione vuole fare la sua parte con il maxi sconto che si attiva quando? Noi approveremo nella giunta di venerdì la delibera per attivare lo sconto massimo che possiamo mettere in campo che partirà da aprile. Quindi da aprile in Friuli Venezia Giulia ci sarà la sommatoria sia del decreto nazionale che delle scelte regionali. Indistintamente per la fascia 1 e 2? Ovviamente non saranno a scalare esattamente come prevede la norma e come possiamo andare in delibera. Faremo il passaggio in giunta venerdì, successivamente andrà nelle commissioni consigliari e quindi diventerà operativo. Il benefit andrà avanti per quanto? Avete messo magari una scadenza? No, noi operiamo come abbiamo fatto lo scorso anno di mese in mese, rispetto alle esigenze lo teniamo in piedi. Ovviamente è una misura estremamente onerosa e quindi se c'è necessità lo facciamo perché tiene in piedi un sistema economico importante. Se la situazione dovesse migliorare, come mi auguro, e quindi possa tornare a un mercato normale anche il prezzo della benzina e del gasolio, ovviamente dovremo fare delle scelte conseguenti. Senta, quanto pesa sul bilancio? Beh, dipende per quanti mesi lo portiamo avanti. Ovviamente noi abbiamo un aumento importante che sfiora i 20 milioni di euro se dovessimo andare avanti per tutto l'anno. Ci auguriamo però che il mercato ritorni ad essere un mercato stabile e non con questi livelli che oggettivamente sono insopportabili. E intanto con lo storico taglio delle accise il prezzo del carburante è tornato in regione simile a quello che era prima dello scoppio della guerra in Ucraina e sono tornati anche gli automobilisti nei distributori delle Friuli Venezia Giulia. Il prezzo di diesel e benzina è nuovamente tornato sotto i 2 euro. Percorrendo le strade della regione, i prezzi esposti dai distributori non lasciano certo indifferenti. Un colpo d'occhio insperato che ha riempito di gioia gli automobilisti. Tra ieri e oggi, infatti, la benzina e il gasolio si sono stabilizzati poco sopra l'1,70 € al litro. Un taglio che incide e di molto nelle tasche dei cittadini e che porta ad un risparmio tra i 13 e i 15 euro per chi fa il pieno o un'utilitaria e attorno ai 20-25 euro per i possessori di una berlina. Tanti cittadini che questa mattina sono tornati nei distributori regionali e che hanno aspettato fino all'ultimo la storica sforbiciata sulle accise e sull'IVA in vigore sul carburante. Naturalmente si cerca di risparmiare. Ho aspettato perché appunto anche era stato annunciato un ribasso, quindi ho atteso. Da oggi, insomma, per i cittadini del Friuli Venezia Giulia non conviene più andare in Slovenia affrontando code e inutili chilometri di strada. Non conviene, vai e torna, hai risparmiato 7 euro, 5 euro, ma sì, il consumo del carburante è già ripagato. Ecco. C'è stato un nuovo incontro questa mattina tra l'assessore regionale Bini e le categorie economiche per analizzare, per fare il punto sulle decisioni del governo per fronteggiare la crisi causata dalla guerra in Ucraina.
Soddisfazione per le misure immediate scelte dal governo, ma ora si pensi a modifiche strutturali con conseguenze a medio e lungo termine. È questa la richiesta emersa dal tavolo tecnico convocato dall'assessore alle attività produttive Sergio Bini insieme alle categorie economiche, con in testa i vertici delle Confindustrie regionali, le associazioni di categoria e i sindacati. È stato detto che insomma, è un intervento buono, indubbiamente con una caduta su un periodo, su un arco temporale molto breve, ma così non poteva che essere. Vanno affrontate tutta una serie di interventi necessari, quanto mai necessari, con una ricaduta a medio-lungo termine. Lei ha sottolineato la necessità di interventi a medio e lungo termine, in particolare quali? Ma c'è la strategia sul piano energetico nazionale, parte tutto da lì, necessitiamo di semplificazioni, di snellimenti di procedure, insomma di riacquistare un minimo di autonomia da un punto di vista, in questo caso parliamo di energia, dell'approvvigionamento energetico. Stiamo purtroppo vedendo cosa significa dipendere da paesi terzi in tal senso. Ricaduta sulle famiglie, sui cittadini, sugli italiani. Si sta attenuando la situazione di grave incertezza che stava mettendo sotto scacco le imprese più energivore della provincia di Udine a causa dell'incremento insostenibile dei costi dell'energia. All'inizio di marzo erano stati chiesti ammortizzatori sociali per circa 6.000 lavoratori per un mese e a oggi, secondo una stima della UIL di Udine, la cassa integrazione ordinaria è stata utilizzata per 2.000 lavoratori e solo per alcune giornate senza sospensioni totali. I sindacati si aspettavano il peggio e ora hanno constatato che la situazione non è così drammatica. C'è ancora incertezza, ma non il panico iniziale, afferma Giorgio Spelat della UIL, riferendo che le aziende in questi ultimi giorni, dopo vari stop and go, adesso stanno andando verso la continuità lavorativa con attività a pieno regime, seppur con difficoltà in alcuni casi legate all'approvvigionamento delle materie prime. A risentirne in modo particolare è l'Automotive Lighting di Tolmezzo, non per mancanza di commissioni, fanno sapere, ma per problemi legati a fermi di produzione nelle case automobilistiche tedesche per carenza di materiale essenziale per la componentistica. Rimane alta la tensione sulla centrale a carbone di Monfalcone. Il sito di A2A è tornato in funzione nelle ultime ore. Il sindaco Cisin precisa che si tratta di un'attività che era stata svolta anche in passato. La centrale A2A di Monfalcone è tornata in funzione da qualche giorno. Si tratta della prima riattivazione nel 2022, ma già l'anno scorso era stata riattivata una decina di volte. L'impianto resterà attivo per qualche giorno, come previsto dall'autorizzazione integrata ambientale rilasciata nel 2014. Con la crisi energetica acuita dalla guerra in Ucraina, il sito è tornato sotto i riflettori nazionali per un suo possibile ritorno a regime. Nel 2021 è stata accesa 12 volte, dal 13 gennaio fino alla fine di dicembre, quindi non c'è niente di particolare né di strano. La stranezza è che la centrale sia chiusa, pur in presenza di un'autorizzazione integrata ambientale valevole e che scade nel 2025. Quindi adesso ha riacceso, come in tutti questi anni a partire dal 14 ha fatto, e probabilmente la terrà accesa con un gruppo, non con due, generalmente il gruppo 1 o il gruppo 2, fino a 4-5 giorni, perché poi il carbone che ha è molto poco. Ma noi riteniamo che per quanto riguarda la centrale a gas nuova di 850 megawatt, questo non sia né un valore per il territorio dal punto di vista lavorativo, ma neanche dal punto di vista della salute e dell'ambiente. È logico che auspichiamo che quanto prima si concluda l'utilizzo del carbone. È allarme siccità in Friuli con una riduzione delle piogge attorno al 60%, gravi danni per il tagliamento la cui portata si è dimezzata rispetto ai valori medi dell'anno e il Consorzio Bonifica Friulana valuta lo spegnimento delle centrali idroelettriche consortili. Si aggrava l'allarme siccità in Friuli Venezia Giulia, la scarsità di piogge sta proseguendo, dallo scorso dicembre risulta peggiore rispetto al 2012 e 2019, anni già difficili. La riduzione media dell'acqua accumulata si attesta attorno al 60%, il dato viene confermato dal climatologo dell'ARPA, Andrea Cicogna. Pioggia poca e anche il numero di giorni di pioggia, anche diciamo le giornate in cui è piovuto poco, 5-6, di solito in questo periodo nella regione, diciamo se andiamo ad inizio
gennaio fino ad oggi ne contiamo un 15, no? 10, 15, quindi decisamente un po' bassa. A Udine, per esempio, si sono misurati 89 mm di pioggia contro una media di 228. Il problema siccità risulta ancora più gravoso per il fiume Tagliamento, la cui portata è più che dimezzata rispetto agli standard usuali di questo periodo, 7 metri cubi al secondo rispetto agli oltre 17. Se l'attuale situazione di siccità dovesse persistere, il Consorzio Bonifica Friulana sarà costretto a procedere allo spegnimento delle centrali idroelettriche consortili per garantire la portata nei canali attivi. Grave anche il trend di calo delle falde nel Medio Friuli, che registrano livelli inferiori di circa 2 metri rispetto alle medie del periodo, con punte di oltre 6 metri nel Cividalese. A rischio le prime coltivazioni. Siamo in fase di risveglio vegetativo per i fruttiferi, per i peschi, per i meli. È chiaro che seppure questo non è un grossissimo problema, però potremo rischiare di avere per esempio una fioritura non uniforme. So che già molti frutticoltori stanno cominciando a pensare a irrigare proprio per così presto, siamo molto presto. E bisognerà attendere fino a fine mese per le prime piogge in regione, dove nel frattempo oggi sono stati toccati 23 gradi, come ci spiega il nostro meteorologo Antonino Renda. Non si tratta però di una situazione anomala, perché l'anno scorso le stesse temperature furono raggiunte a fine febbraio. Nella giornata di oggi abbiamo toccato diffusamente valori intorno ai 22-23 gradi, valori dunque sensibilmente superiori a quelli tipici del periodo. Ormai da un po' di giorni l'alta pressione che possiamo vedere in questo quadro in quota domina la scena, un'alta pressione con cuore caldo proprio sulla nostra regione nella giornata di domani, che permetterà nuovamente l'arrivo di temperature intorno ai 22-23 gradi e in qualche caso non escludo si possano toccare domani anche i 24-25 gradi in alcune località della nostra pianura. Da dire che tutto ciò comunque non è eccezionale, in quanto senza andare troppo lontani nel tempo, l'anno scorso ad esempio abbiamo raggiunto e superato questi valori perfino nel mese di febbraio, tra fine mese e inizio marzo del 2021. L'autopsia sul corpo di Enzo Minisini conferma l'ipotesi del tentato omicidio-suicidio. Dall'esame, che è stato compiuto ieri sera dal medico legale Antonello Cirnelli sulle spoglie del pensionato morto con un colpo di pistola alla testa una settimana fa nelle campagne di Caporiaco, non sono emerse novità. Non ci sono mutamenti rispetto alle prime risultanze, ha spiegato il procuratore di Udine Massimo Lia, ed è stato dato il nulla osta per la sepoltura. Ora saranno eseguiti ulteriori accertamenti e poi verrà fatto il punto complessivo sulla vicenda. Nei giorni scorsi la Procura aveva escluso il coinvolgimento di una terza persona nella morte del pensionato, che si sarebbe dunque suicidato puntando contro se stesso la pistola dopo aver esploso 3 proiettili verso la 43enne etiope Firevoin Gebrselassie, ferendola. Il nome del presidente di Confindustria Alto Adriatico, Michelangelo Agrusti, è finito in una indagine per corruzione. Per lui sono stati chiesti 8 mesi di reclusione. Una condanna a 8 mesi di reclusione, pena sospesa, è stata chiesta dal pubblico ministero Laura Cameli nei riguardi del presidente di Confindustria Alto Adriatico Michelangelo Agrusti, accusato di corruzione nel processo che vede imputato davanti al Tribunale di Treviso l'ex capitano del nucleo di polizia tributaria della Guardia di Finanza di Vicenza, Giovanni Grassi, di 61 anni, e altre 9 persone per un presunto giro di favori illeciti fra l'ex ufficiale e alcuni imprenditori. Ad Agrusti si contesta di aver corrotto Grassi donandogli un treno di gomme invernali e un iPhone a Povegliano, in provincia di Treviso, come compenso per presunte informazioni e consulenze fornite sull'accertamento eseguito dalla Guardia di Finanza sulla Honda Communication SPA, al quale lo stesso ufficiale aveva partecipato quando era in servizio a Pordenone. Al termine della requisitoria, il PM ha chiesto la condanna, oltre che di Agrusti, dello stesso Grassi, 4 anni di reclusione per accesso abusivo al sistema informatico, rivelazioni di segreto d'ufficio, reati fiscali e corruzione, e di altri 8 imputati. Per altri 2 è stata invece chiesta l'assoluzione. L'inchiesta era partita nel 2014 in seguito a controlli e intercettazioni e aveva portato alla scoperta di quella che, per l'accusa, era un complesso sistema di contatti tra Grassi e coloro che gli chiedevano i favori per avere informazioni su altre persone, su società o sulle verifiche fiscali nei propri confronti. La prossima udienza del processo è stata fissata per il 5 luglio.
La Procura di Pordenone ha chiesto per 2 automobilisti il rinvio a giudizio in relazione a 2 incidenti avvenuti lo scorso anno tra Zoppola e Porcia, incidenti nei quali persero la vita 2 motociclisti. Per 2 automobilisti, entrambi residenti nella destra tagliamento, la Procura di Pordenone, a conclusione degli accertamenti, ha chiesto rinvio a giudizio. L'accusa per entrambi in riferimento a 2 gravi incidenti di omicidio stradale. Il primo si era verificato la mattina del 10 luglio dell'anno scorso a Castios di Zoppola. Una donna di 41 anni, Chiara Temporale, aveva perso la vita dopo che la moto condotta da un amico era stata centrata da un'auto. Il secondo invece era avvenuto il 20 ottobre scorso a Porcia, lungo la Pontebana. In quel caso a perdere la vita era stato Cristian Ghilardi, 41 anni, residente a Pordenone. Anche in quel caso la sua moto era stata centrata da una macchina. In entrambi i casi, secondo la Procura, che attraverso il procuratore capo Raffaele Tito ha ringraziato l'impegno e la professionalità degli organi di polizia giudiziaria, gli incidenti sono stati originati esclusivamente dalla mancata precedenza da parte dei conducenti delle 2 automobili. Condannati al carcere a restituire il doppio del maltolto all'anziano che si era fidato di loro. Così il Tribunale di Udine ha sanzionato 2 truffatori. Si sono appellati al suo buon cuore raccontandogli della figlia gravemente malata e gli hanno spillato 10.000 euro. Oggi il Tribunale di Udine li ha condannati a restituirgli il doppio. È la conclusione della vicenda capitata nel 2015 a un udinese di 67 anni, caduto nella più classica delle truffe, progettata da 2 uomini riconosciuti colpevoli dal giudice Carla Missera. A finire nei guai sono un uomo di 39 anni e uno di 50, entrambi residenti in città, condannati rispettivamente a 6 mesi, pena sospesa, e a 9 mesi di reclusione. Il più anziano dovrà risarcire il truffato con 20.000 euro. I 2 avevano fatto breccia nella vittima, conosciuta quando gli avevano venduto elettrodomestici porta a porta, raccontandogli che il cinquantenne aveva una bambina colpita da una malattia gravemente deformante e di essere a corto di soldi. Poi gli avevano detto di voler dar vita a un'attività economica. L'uomo è caduto nella trappola. Prima lo hanno convinto ad attivare l'home banking per il suo conto corrente, impossessandosi delle credenziali. Poi gli hanno fatto accendere un finanziamento di 15.000 euro con la cessione del quinto dello stipendio. Quando la somma gli è stata accreditata, la vittima ha cercato di bloccare l'operazione restituendo i soldi, ma si è accorta che 10.000 euro erano già finiti nelle mani dei truffatori. Un ulteriore trasferimento è stato fermato in tempo. I miei assistiti, spiega il difensore, l'avvocato Marco Cavallini, che effettivamente hanno avviato un'attività in Veneto, erano d'accordo con la persona offesa che avrebbero restituito i soldi un po' alla volta, ma lui li ha denunciati prima della scadenza della prima rata, scontato l'appello. È il dato più alto da un mese, quello relativo alle persone morte con Covid in 24 ore nella nostra regione. Sono state 13, tra queste anche un 66enne di San Vito al Tagliamento. Ancora sopra quota 1.000 i nuovi positivi, in particolare 1.278 emersi da 5.407 tamponi molecolari e 7.696 test rapidi. Sono 5 pazienti ricoverati in terapia intensiva, 129 le persone accolte negli altri reparti. Soltanto nell'area territoriale Medio Friuli in sanità verranno spesi entro l'anno una decina di milioni di euro. Tirando la linea, in questa legislatura in sanità quanti soldi avete investito? Beh, se noi prendiamo l'ultimo anno della legislatura di Tondo, quello della Serracchiani e quello di Federica, complessivamente gli investimenti stanziati sono 1.355 milioni. La legislatura Serracchiani ne ha investiti 212 e quella di Federica 750. Lo ha ricordato, nonostante la pandemia avete messo tanti soldini e questo è un ragionamento di medio-lungo periodo. Sicuramente gli investimenti sono tanti, come mai era successo. Sono fondi della Regione, fondi dello Stato, ma oggi il primo problema che abbiamo sono le disponibilità delle competenze professionali. Che le regioni da sole non possono risolverle, bisogna riuscire con lo Stato a modificare tutti i processi di accesso, abilitazione, formazione alla professione, modificando anche il rapporto con l'università, e quella è la vera sfida. Numeri importanti di investimenti sono una risposta naturalmente per il sistema sanitario del futuro che dovrà prendere naturalmente
piede da queste progettazioni, quindi sono numeri importanti che daranno sicuramente la risposta futura. Abbiamo visto le cifre, sono in totale più di quasi, ci aggiamo circa ai 15 milioni, di quali una decina da mettere in campo subito, quindi sono cifre importanti. Intanto nella destra tagliamento le sigle sindacali minacciano lo sciopero della sanità pubblica e chiedono le dimissioni di Polimeni. Sanità Pordenonese, nella bufera le sigle sindacali unite hanno denunciato una situazione insostenibile e minacciano di indire un nuovo sciopero. Al di là della cronica mancanza di personale, la goccia che ha fatto traboccare il vaso è il mancato riconoscimento delle maggiorazioni di indennità nello stipendio di marzo, dai 120 ai 180 euro lordi. L'atteggiamento di questa direzione, che ormai da 2 anni che stiamo denunciando, è veramente vergognosa. O la politica prende in mano la situazione e che dica a Polimeni che cambi il suo atteggiamento. Chiediamo un accordo stralcio così come è sempre stato fatto, per permettere ai lavoratori una continuità economica, retributiva, dignitosa, cosa che invece da questo mese di marzo non è così. La situazione è tragica. In Otorino ci sono 8 infermieri in turno. Cioè in totale in reparto ci sono 8 infermiere per 22 posti letto, in cui ospitano anche i pazienti nefrologici che sono maggior parte monitorizzati. Purtroppo dobbiamo ammettere che non siamo riusciti ancora a coinvolgere anche la Regione su questa politica che si sta effettuando qui in provincia di Pordenone. Siamo molto preoccupati. Un corso di formazione che si è trasformato in posti di lavoro, è successo tra Carnia e Canal del Ferro, grazie alla cooperativa di sviluppo sociale Cramarse e alla Regione, che insieme hanno promosso un corso dedicato agli studenti, agli addetti alla lavorazione di carta e cartone. Un'iniziativa che è nata in seguito alla richiesta di personale proprio delle cartiere della zona, la Ermolli di Moggio Udinese, la Reno de Medici di Ovaro e la Mosaico di Tolmezzo. E per queste attività c'era l'esigenza di implementare le competenze delle maestranze nel campo dell'industria 4.0 e ricerca e sviluppo. Ebbene, delle 10 persone che hanno completato il percorso formativo, 6 hanno trovato immediatamente lavoro. Proseguono le manovre silenziose in vista delle elezioni del prossimo anno, quando si rinnoveranno il Consiglio regionale e il Parlamento. La premessa è che in politica tutto può cambiare alla velocità della luce. La cornice invece è la conferma ulteriore che il presidente Massimiliano Fedriga vuole governare fino al 2028, anche per cercare di farlo in un periodo storico auspicabilmente normale dopo la pandemia e la situazione in Ucraina. Si voterà nel 2023 e quasi certamente non nello stesso giorno delle politiche. Nel centrodestra ci sarà la lista Fedriga, ma il contenuto è ancora in fase di costruzione e non è escluso che ci sia un mix di politici di lungo corso e anime civiche. Da capire cosa succederà al mondo di centro, visto che Forza Italia rischia di perdere Riccardo Riccardi, che la scorsa tornata non si era presentato in virtù del ticket con lo stesso Fedriga e anche il prossimo anno potrebbe decidere di non presentarsi, per evitare anche di dover decidere se farlo con Forza Italia, la sua casa, e la sfida della lista Fedriga. Quasi certa invece la fusione di Progetto FVG nella lista presidenziale, e anche qua l'attuale assessore Sergio Emilio Bini potrebbe decidere di non presentarsi, ottenendo insieme a Riccardi un posto in giunta qualora dovesse rivincere Fedriga. Lo scacchiere sarà composto con certezza quasi certamente dopo le politiche, visto che i posti a Roma saranno pochissimi in virtù della riforma con il taglio dei parlamentari e la mancanza di una nuova legge elettorale. Nel centro-sinistra invece al momento c'è una sorta di caccia al candidato, ma alla fine ormai non c'è fretta, visto che lo stesso Fedriga alla fine si era candidato a circa 2 mesi dal voto. La ricerca applicata è un valore aggiunto in agricoltura, lo ha detto l'assessore regionale Alessia Rosolin nello speciale focus dedicato alla fiera Agriest, che andrà in onda questa sera su Telefriuli dalle 21. Ho davanti a me un catalogo di percorsi dedicati al settore dell'agricoltura frequentati nella nostra regione. Come in ogni settore abbiamo sentito c'è un tema di manodopera, di mancanza di manodopera, di mancanza soprattutto di manodopera qualificata. La Regione Friuli Venezia Giulia su questo non è merito mio, ma è merito di tanti anni di amministrazione e lo sappiamo bene, quindi lo posso dire. Ha lavorato in maniera importante su 2 settori e continua a farlo. Uno è sicuramente quello della ricerca e dell'innovazione,
e anche in questo, devo dire, evolvendo quella che è stata l'impronta data al mondo della ricerca e cercando di connetterla in maniera importante al mondo della produzione, e ha dato, secondo me, degli input importanti rispetto a quelli che erano i percorsi formativi. Forse non sono sufficienti, forse vanno modificati. Io vedo uscire molti ragazzi volenterosi e bravi. Torna in presenza e con 45 eventi la festa della patria del Friuli a Vito d'Asio. Torna la festa della patria del Friuli e torna in un piccolo comune di montagna, Vito d'Asio, che ha accolto a braccia aperte l'Arlef e tutte le istituzioni che si ritroveranno per un evento condizionato dalla pandemia, tanto da non consentire la celebrazione in presenza. Noi abbiamo cercato di dare tutto quello che potevamo per questo periodo di pandemia, ma finalmente possiamo tornare alla nostra attività normale che ci porterà sicuramente grandi benefici, e porterà benefici anche al comune ospitante, che è quello di Vito d'Asio, un comune simbolo, che è un comune alla fascia montana particolarmente esteso e che racchiude tante identità, un po' come il Friuli racchiude queste identità sotto un unico cappello, che è quello dell'identità friulana della patria del Friuli. Ne è passata di acqua sotto i ponti, secondo Geremia Gomboso, presidente dell'Istituto Ladin Furlan, che ricorda la sua prima festa della patria ad Aquileia, quando poche persone erano state identificate dalle forze dell'ordine mentre sventolavano le bandiere del Friuli. Finita la manifestazione sono venuti che dalla Digos e non sanno dite che sì, non è serio sventolare le bandiere dall'Austria. Lei non è la bandiera dall'Austria, perché l'Austria ha due chiavi, no, vengono una sola e la bandiera è che chi. Un ordine da 650 milioni di dollari è stato affidato alla Danieli da Nucor, produttore di acciaio leader negli Stati Uniti. A livello mondiale si tratta della maggiore commessa del genere negli ultimi 20 anni. La Danieli sbaraglia la concorrenza tedesca e giapponese e ottiene dalla più grande acciaieria americana una commessa da 650 milioni di dollari, la più grande al mondo degli ultimi 20 anni per macchinari ed automazione. L'americana Nucor, leader nella produzione d'acciaio, ha scelto la tecnologia di laminazione diretta Danieli Universal Direct Rolling per un nuovo impianto da costruire ex novo in West Virginia per la produzione di nastri d'acciaio di qualità laminati a caldo, nonché la tecnologia di laminazione a freddo e linee di processo per 2 progetti per nastri di acciaio laminati a freddo. L'avviamento comincerà verso la metà del 2024 e il funzionamento è previsto entro la fine dello stesso anno. L'impianto produrrà 3 milioni di tonnellate all'anno di nastri d'acciaio di qualità e prevede un funzionamento a risparmio energetico che ben si adatta all'approccio ecosostenibile di produzione dell'acciaio di Nucor. L'impianto sarà gestito con le tecnologie di processo avanzate di Danieli Automation basate sull'uso dell'intelligenza artificiale. Le soluzioni robotizzate accresceranno la sicurezza dell'impianto, gestito secondo il concetto Zero Man on the Floor, cioè in grado di funzionare senza la presenza di personale in laminatoio. I 2 progetti per nastri a freddo assegnati a Danieli andranno ad aumentare ulteriormente la capacità di finitura di prodotti piani della più grande azienda siderurgica statunitense. Non solo si tratta di un ordine molto importante, commenta Gianpietro Benedetti, presidente del gruppo Danieli, ma è anche la conferma che la nostra tecnologia può confermarsi leader mondiale nella produzione net zero di acciaio green. Una tecnologia, precisa Benedetti, che ha richiesto per la messa a punto 25 anni e numerosi brevetti. Venerdì alle 19 l'arcivescovo di Udine, Andrea Bruno Mazzoccato, presiederà una messa dedicata a Maria Annunziata, patrona della cattedrale. Nell'occasione rivolgerà una preghiera di consacrazione dell'Ucraina e della Russia al cuore immacolato di Maria, in sintonia con Papa Francesco. Come scrive l'arcivescovo in una lettera inviata a sacerdoti e fedeli della diocesi, abbiamo 3 armi per contrastare l'azione del maligno e dei suoi alleati: la solidarietà, la conversione del cuore e la preghiera, ed è proprio alla grande alleanza di preghiera alla quale ha invitato Papa Francesco che risponderà anche la Chiesa friulana, rivolgendosi in particolare all'intercessione di Maria. È un momento corale, ha visto il coinvolgimento di tutti i componenti della scuola come comunità, e l'iniziativa per la pace che si è tenuta questo pomeriggio a Butrio nel piazzale del polo scolastico della Danieli. Di pace
pace oltre ogni bandiera nazionale come valore alto e profondo di civiltà. L'idea del collegio docenti del Polo Scolastico Danieli di Butrio, che ha coinvolto tutti i componenti della scuola come comunità, genitori, segreteria, personale docente e tutti gli alunni nel coro per la pace, che si è tenuto oggi nel piazzale esterno della scuola, dove tutti i protagonisti hanno eseguito il canto Ninna Nanna di Pace. Sono ancora commossa in realtà, perché comunque sono momenti questi che nascono sì da una progettazione, ma anche un bisogno molto spontaneo dei bambini con i loro pensieri, anche con le loro preoccupazioni e i loro genitori. Il fatto di aver trovato un collante unitario, come il canto. Dobbiamo essere tutti insieme per la pace, perché sennò vengono le guerre e queste non devono esserci. L'importante per noi era dare uno spazio ad ogni bambino per poter in qualche modo sfiatare le emozioni. Era importante dare loro uno spazio per poterle tirare fuori e renderle patrimonio di tutti. Siamo allo sport e approfondiremo tutto tra poco a Sport FVG, in particolare il ricorso dell'Udinese al CONI per annullare il 6-2 della gara contro l'Atalanta del gennaio scorso. L'avevamo già anticipato come possibilità nei nostri appuntamenti con lo sport, ne parleremo appunto tra pochissimo, dando spazio anche non solo al calcio ma al Pordenone e alla Coppa Italia dilettanti, con il Brian oggi che è uscito contro il Montecchio Maggiore. Io vi ringrazio per aver seguito il nostro telegiornale, vi auguro un buon proseguimento di serata su Telefriuli. Arrivederci.